Ciao a tutti. Dopo il feedback positivo dell'ultimo video dove facevamo una passeggiata così vicino al confine, ho pensato che sarebbe interessante mostrarvi meglio cosa significa vivere in una regione che è stata tagliata in due da un giorno all'altro dopo la fine della seconda guerra mondiale. E come avrete capito, con la nascita della Jugoslavia è stato pensato un confine che oltre a segnare il limite dello Stato, del nuovo Stato, anche potesse accogliere le comunità slave da una parte e quelle italiane da quest'altra parte. Ovviamente, anche se hanno cercato di fare il meglio, spero, hanno creato comunque dei pasticci perché era praticamente impossibile dividere due comunità che hanno sempre vissuto insieme come se fossero una sola per secoli. E infatti ancora oggi si possono vedere nella ex Jugoslavia intere zone completamente dove si parla italiano, e anche qui da noi in Italia si può girare per le colline e incontrare dei villaggi che sono 100% sloveni, dove neanche le strade hanno nomi in italiano. E quando hanno fatto questo nuovo confine, quando poi sono arrivati a disegnarlo qui a Gorizia, dove siamo ora, siamo nella cima della collina dove c'è il castello, nel borgo più antico, sicuramente avranno avuto più problemi, perché a chi assegnare questa città che era abitata da una popolazione molto più grande rispetto a un paese di campagna, e quindi c'era una comunità molto più grande, sia italiana che slovena, mescolate insieme. Quindi la soluzione è stata quella di far passare il confine di Stato letteralmente in mezzo alla città, dividendo i quartieri e dividendo le strade, e quindi che passa il confine letteralmente in mezzo alle case. Oggi andremo a vedere proprio com'è vivere in una cosa come questa, in una situazione come questa, e anche ulteriori anomalie, come ad esempio andremo nel paese qui vicino, che ha subito, diciamo, la stessa procedura venendo diviso in due, ma anche il cimitero è stato diviso in due. Infatti troveremo che metà è in Italia e metà era stato assegnato alla Jugoslavia. Se pensate che sia qualcosa di strano, di pazzesco, invece era qualcosa di normale durante i tempi della guerra fredda. Quindi la strada che vedete lì sotto al Parco del Castello non è semplicemente una strada, ma le case sul loro retro segnano la fine del loro giardino, segna anche la fine dell'Italia, quindi il confine di Stato. Questo è il castello di Gorizia, meraviglioso. Una curiosità è che se non avete voglia di guidare fino qui a Gorizia in Italia per visitarlo, lo potete trovare molto simile in Austria, nella regione austriaca del Tirolo, perché c'è un castello molto simile, il castello di Bruck, Schloss Bruck, nella città di Lienz. E il motivo è che quel castello è stato costruito dalla stessa famiglia, no? La nobile famiglia dei conti di Gorizia. E poi c'è una curiosità legata più al karma. Perché karma? Perché con la prima guerra mondiale l'Italia ha rubato la quasi totalità della regione austriaca Tirolo agli austriaci, che ancora adesso fa parte dell'Italia. E
E dopo invece la seconda guerra mondiale l'Italia ha perso questa regione, l'antico territorio questo antico territorio dei Conti di Gorizia. Quindi la cosa si è riequilibrata in un modo che è imprevedibile. Quindi la storia ci insegna che in questo luogo dove c'è una grande concentrazione di confini di Stato, noi nel nord-est Italia, Austria e ex Jugoslavia condividiamo un comune modo di fotterci a vicenda. Ora scendiamo attraverso il parco e arriviamo alla strada che vedevamo dall'alto. Siamo ai piedi delle mura del castello. Quindi quando hanno disegnato il confine di Stato dopo la seconda guerra mondiale hanno incluso il centro storico della città, dove siamo qui con il castello, nel settore italiano, nel territorio italiano, e la periferia, i sobborghi a est, dove andremo adesso, erano oltre il confine e quindi erano diventati Jugoslavia, adesso Slovenia. Grazie a questo parco qui in centro città possiamo godere di una vera e propria foresta. Per visitare il castello è meglio che andiate in quello che c'è in Tirolo, a Lienz, perché questo è chiuso da sempre per lavori. Stiamo camminando sull'ultima strada dell'Italia, perché come ho detto prima, sul retro c'è già la Slovenia. Dovete immaginare che questo confine non è semplicemente una curiosità, un'anomalia perché passa in mezzo alle case, perché non era semplicemente un confine di Stato, ma era il confine tra il mondo occidentale e i paesi sovietici. Quindi era molto forte, protetto, militare, molto pattugliato. Quindi chi abitava qui si è trovato da un giorno all'altro con una vera e propria separazione, un vero e proprio muro che ha influenzato le vite fino ad oggi. Sto passeggiando a caso sulle strade lungo il confine, siamo qui in Italia e si può vedere che oltre ai giardini, sul retro, cioè in questo caso c'è una rete, ma sul retro c'è anche la rete che segna il confine di Stato, cioè non è solo la fine della proprietà della casa, ma anche dello Stato. Oltre a quella rete è Slovenia. Questa casa non è abbandonata,
semplicemente questo cancello di entrata è chiuso perché se lo aprisse il proprietario di questa casa finirebbe per sconfinare. La casa è in Slovenia, qui siamo in Italia e quella pietra segna il confine, una pietra di confine sopra la quale viene disegnato di solito come fa il confine, la direzione del confine che fa questo angolo in questo caso. È presente ogni 5-10 metri questa pietra, ogni volta che c'è qualche particolarità come un angolo. Quindi per poter uscire di casa la famiglia che abita qui avrà dovuto inventare un'uscita sull'altro lato. Quindi i suoi vicini di casa sono in Italia e la strada dove abitava è diventata all'estero. Questo è un quartiere diviso a metà. Ovviamente tutte queste cose non hanno più importanza ora che c'è l'Unione Europea, ma una volta, come detto, era il confine con l'Europa dell'Est, quindi era qualcosa di molto rigido. Bellissima questa casa. Una strada normale, una normalissima strada di città, all'eccezione del fatto che è interrotta nel mezzo da una sbarra. Quello è il valico, uno dei vari valichi che appunto permettevano di passare dalla Gorizia italiana alla parte di Gorizia che era in ex Jugoslavia, con tanto di dogana che adesso è chiusa perché appunto non è più un servizio, non serve più. Qualche anno fa io ricordo di aver visto i carabinieri qui, ma adesso probabilmente la Slovenia ha firmato l'accordo di Schengen, là c'è il confine. Ovviamente non avrebbe più senso chiudere la strada adesso che è tutta Unione Europea, e in questo caso c'è rimasta la barriera per motivi storici, perché oltre poi diventa pedonale e strada per le biciclette. Quindi la persona che abitava in questa casa qui di fronte, per parcheggiare la macchina doveva passare il valico, poi per tornare a casa sua doveva tornare in Italia. Adesso per fortuna questo tratto è diventato una bellissima passeggiata. Questo è il confine. Ci sono dei militari che sono venuti a vedere, perché alla fine è sempre un confine, e pattugliano, anche se ormai non c'è nessun motivo. Anzi, addirittura oggi prossimamente questa casetta qui, la dogana bianca degli italiani, diventerà un museo, mentre quell'edificio rosso penso che era la dogana della Slovenia. Verrà fatto un piccolo museo dedicato al contrabbando. Non è da pensare il contrabbando come qualcosa di criminale, ma le persone normali praticavano il contrabbando, perché passando da una parte all'altra della città, nascondevano delle cose che poi rivendevano sull'altro lato nell'altra metà della città. Era la vita di tutti i giorni. Quindi adesso c'è il treno, un binario è stato asfaltato, è diventata pista ciclabile, e noi adesso lo percorriamo, perché percorrendolo saremo accanto al confine, dove appunto ci sono queste case sulla nostra sinistra.
Ecco infatti la pietra di confine con disegnato sopra la direzione che prende il confine. Quindi se le pietre di confine sono lì, significa che noi siamo in Slovenia. La rete, oltre ci sono i binari, è colorata con i colori della bandiera della Slovenia. Sono ovviamente molto orgogliosi della loro indipendenza. Ecco, prima eravamo in quella strada lì, in Italia. E quello che vedo qui è già qualcosa di molto interessante. C'è la pietra di confine che fa un angolo e quindi queste case qui sono in realtà in Slovenia, sono inserite in Slovenia. Fanno fare un angolo al confine, quindi anche se è in mezzo a un quartiere con tutte le case che sono italiane, questa casa è circondata dal confine. Quindi, come l'altra casa, hanno dovuto inventarsi un'uscita sul retro per poter, se no rimanevano intrappolati nel confine. Però avevano i binari, quindi non era molto confortevole. Normalmente venivano solo a piedi, lasciavano le macchine da qualche altra strada. Anche là c'è una macchina, cioè c'è una macchina anche se è una zona pedonale perché così è più facile adesso per loro. Vediamo un po'. Molto bello, col numero civico in rosso, come era in Jugoslavia. Ed ecco qua, dall'altra parte della proprietà, nuovo angolo. Quindi, e laggiù, di nuovo una pietra di confine sull'angolo dall'altra parte del giardino. Questo è proprio inaspettato. Questa è ancora più sorprendente. Siamo ancora pochi passi più avanti, siamo ancora lungo il confine. Abbiamo questa casa qui sopra, è totalmente circondata dal confine di Stato, però sul retro non è come le altre case. Sul retro hanno questo strapiombo. E per poter raggiungere la casa, quindi, che era altrimenti isolata, sono stati obbligati a costruire un ponte sopra i binari. Cioè questo ponte è solo per la famiglia che abita in quella casa. Altrimenti sembra una casa volante completamente circondata, intrappolata dal confine di Stato. Solo questa scaletta e per le auto un ponte. È una specie di exclave slovena nel territorio italiano. Infatti guarda il confine di Stato dov'è? Lassù. Sale sopra questa collina e loro si sono ritrovati intrappolati. Anche di qua si scende. Wow, questo era ancora più inaspettato. Adesso facciamo la galleria del treno che continua a essere pedonale. Sì, questo ponte è solo per questa casetta.
Quindi quando è stato fissato il confine di Stato, dividendo questa regione, le persone, le famiglie slovene che abitavano a Gorizia si sono trasferite in questo quartiere. Però ovviamente non c'erano abbastanza case per tutti, anche perché questo quartiere era già popolato. E allora è stato necessario costruire il più velocemente possibile una nuova città. E per farlo sono arrivati volontari da tutta la Jugoslavia, specialmente i gruppi dei giovani, e hanno costruito dal nulla una nuova città. E questo ovviamente è stato possibile perché c'era la passione e l'entusiasmo che il comunismo aveva fatto innamorare dell'idea che tutti si era appartenenti a un'unica famiglia. E così è stato possibile dal nulla che nascesse quella che poi è stata chiamata Nuova Gorizia, e che adesso andremo un po' a conoscere. Lì più avanti c'è il confine con il valico per tornare in Italia, con la maggioranza di case molto più vecchie, mentre qui a Nova Gorizia le case sono appunto state costruite tutte dopo la seconda guerra mondiale. Quindi è interessante visitare questa città perché presenta queste due città che hanno un contrasto urbanistico incredibile. Sarebbero la stessa area urbana, ma assorte in due periodi diversi, in pratica. Quindi metà della città è costruita in stile jugoslavo, scuola sovietica. Poi hanno collocato queste statue su tutto questo viale d'ingresso. Sono gli eroi del popolo, ce ne sono su tutto questo viale. Particolari patrioti, filosofi, artisti sloveni. Lojze Bratuc. Non lo conosco. Abitudine che è rimasta anche dopo la fine della Jugoslavia, come possiamo vedere dalle date. Va bene, stanotte come sta? Vabbè, dai, se stai a fare pulizie... International City. A me piace Nova Gorizia. Beh, mi piace l'Europa dell'Est, i paesi balcanici, quindi posso venire qui e trovare un po' di quell'atmosfera, ma mi piace anche per altri aspetti, perché è più giovane di Gorizia. La popolazione è più giovane, ci sono molte più varie più attività culturali, anche se è molto più piccola. Ora spostiamoci a vedere il centro, anche quello costruito subito dopo la seconda guerra mondiale. Un altro interessante contrasto urbano
è che accanto agli edifici di stile decisamente sovietico si possono trovare edifici in stile Las Vegas. A Nova Gorizia è permesso il business dei casinò, ma torniamo da un'altra parte, nella vera città. Ah, c'è il mercato. Questo monumento è dedicato a Edoardo Russian, uno dei primissimi uomini, ragazzi, perché è un ragazzo, a volare. Costruiva, assieme a suo fratello, dei prototipi di aeroplani. E questo personaggio è una delle cose interessanti, presenta bene la problematica del confine, anche se era nato e vissuto prima delle guerre mondiali, prima della seconda guerra mondiale, perché qui viene ricordato con il nome sloveno Edvard e in Italia col nome italiano Edoardo. Qui viene ricordato come pioniere sloveno dell'aria, in Italia come pioniere italiano, primo pioniere italiano dell'aria. Ma ovviamente lui abitava a Gorizia e probabilmente parlava anche entrambe le lingue. Il cognome è sloveno, aveva un nome italiano, così era la vita, così erano le famiglie prima del confine. Il centro di Nova Gorizia. Rispetto all'Italia, i prezzi qui in Slovenia sono decisamente più bassi, però se veniamo vengo io almeno a fare acquisti qui a Nova Gorizia è perché c'è molta più scelta, ci sono molti più negozi con molta più varietà, anche se Gorizia è una città più grande, ma Gorizia sta venendo a poco abbandonata. Metà dei negozi sono chiusi. Ora spostiamoci a vedere la parte più residenziale. Qui è ancora piena di negozi e di casinò.
Questi sono chiamati grattacieli. Con la nascita del confine 1947 Nova Gorizia ha dovuto farsi anche una propria squadra di calcio. Buongiorno. Sicuramente saremo tutti d'accordo che un servizio cittadino per poter noleggiare le biciclette è qualcosa di molto utile e intelligente, specialmente per evitare il traffico della città. Ma in un posto come questo non ha senso, perché qui siamo nella città slovena. Se io prendo la bicicletta qui, non posso poi usarla per tornare a casa, perché abito nella parte italiana, quindi non c'è proprio un posto dove lasciare questa bicicletta, perché anche se pure a Gorizia c'è questo servizio, è un altro servizio diverso e quindi non c'è collegamento e non ha senso, perché sarebbe questo servizio per una città di 20.000 abitanti, perché Nova Gorizia è così piccola. E cosa serve noleggiare una bicicletta se già alla fine della strada praticamente la città è finita? Ma anche questo stesso servizio che c'è a Gorizia non è poi così smart, perché allo stesso modo Gorizia ha circa 30.000 abitanti e quindi si può attraversare totalmente a piedi, anzi fai prima attraversarla a piedi che riuscire a trovare una postazione dove sono parcheggiate le biciclette a noleggio. Cioè, quello che voglio dire è che le due amministrazioni cittadine non pensano come un'unica area urbana, ma come se fossero ancora due città separate. E spero che riescano a concludere questa idea di unirsi in tempo per il 2025, quando saranno entrambe capitali europee della cultura. L'unico servizio, uno dei pochi servizi che ho visto uniti è una linea dell'autobus che collega, facendo una circolare, collega Gorizia e Nova Gorizia. Non sarebbe male se i sindaci delle città imparassero dalla gente che lavora, come gli autisti dell'autobus. A Nova Gorizia hanno fatto tutto nuovo e quindi in confronto alla originaria Gorizia hanno fatto tutto più figo. Come lo stadio, il campo sportivo. A volte con troppo entusiasmo.
Questa è originale, prima della Jugoslavia, forse una di quelle case costruite. Studio Torgar. Ristorante subito dopo il confine, ora chiuso, ma perfetto stile jugoslavo, pizzeria bar, con il tetto in Eternit e tutto quanto. Meraviglioso. Questo è probabilmente l'edificio più antico di Nova Gorizia. Andiamo a dare un'occhiata. E sull'altro lato della strada l'Italia. Perché questa strada è parallela al confine di Stato, quindi quel muretto una volta, vedete lì la pietra di confine, una volta per segnalare il confine aveva una palizzata di metallo, una rete di metallo che da qualche mese hanno tolto. C'è stata anche una discussione, un piccolo litigio tra italiani e sloveni, perché la Slovenia ha deciso di toglierlo senza chiedere all'Italia, che lo avrebbe mantenuto per motivi storici. Ma la Slovenia è troppo lanciata a pensare al progresso per considerare di mantenere un simile ricordo, che alla fine era negativo. Quindi il giardino che vedete lì davanti non è veramente un giardino, ma è il confine di Stato, dividendo in due il confine di Stato. E più avanti la rete di metallo continuava dividendo la piazza che c'è davanti alla stazione dei treni di Gorizia, che adesso, essendo in Slovenia, è diventata soltanto la stazione dei treni di Nova Gorica. Ecco, seguiamo il confine che taglia a metà il giardino, il parco. Le persone qui si vedevano l'una di fronte all'altra attraverso una rete. Quindi la barriera di metallo continuava dividendo in due la piazza. Quando poi hanno tolto la barriera, tornando finalmente a unificare la piazza con l'arrivo dell'Unione Europea, quando anche la Slovenia è entrata nell'Unione Europea, è stata una grande celebrazione, che ha fatto diventare ancora più triste il momento dell'epidemia, quando hanno rimesso delle barriere metalliche per dividere di nuovo le due città, dividere di nuovo questa piazza per evitare i contatti. Ma questa è la piazza della stazione, con il viale della stazione, per raggiungere la stazione che è in Italia, che però non raggiunge la stazione perché la stazione dei treni è in Slovenia. Che è meravigliosa, tra l'altro. Stupenda, costruita ben prima della Jugoslavia.
No, ma ha detto che c'è proprio un pezzo di muro, ha lasciato un pezzo di muro. No, l'hanno tolto, sa. Ah, l'hanno tolto? Sì, così è andata. Buona giornata. Andiamo a vedere la stazione dei treni all'interno perché è veramente meravigliosa. Quindi dividendo in due la città, la stazione era in Jugoslavia. Fantastico. Fantastico. Periodo pre-Jugoslavia. Wow. Qua c'è un museo molto interessante, proprio su questo confine e sul servizio ferroviario. Così con il confine la città italiana ha dovuto costruire una nuova stazione dei treni che c'è perfettamente dall'altra parte della città. E le due stazioni, quella slovena e quella italiana, non sono assolutamente collegate. Non c'è nessuna linea che le collega, neanche adesso. Quindi, se da questa stazione, che è quella slovena, si vuole raggiungere una città italiana, non si può. Né dalla stazione italiana non c'è un collegamento diretto con una città slovena. L'unico modo è prendere un treno per Trieste, la città più grande, e lì scegliere il treno più adatto. Ma non c'è nessun collegamento diretto. Visitare questa stazione vale il viaggio fino a qui. Fantastica. Finalmente la città, la piazza è tornata a essere unita. A me piace molto il bar che c'è lì nella stazione dei treni, perché oltre ad avere dei prezzi più bassi, siccome in Slovenia, proprio perché in Slovenia ha anche molto più scelte di birre. Ma quando vengo però io, se vengo in macchina, parcheggio in Italia e poi vado di là in Slovenia a piedi, perché la polizia slovena è molto più rigida se si beve. Quindi lasciate la macchina in Italia. Fare i propri bisogni sul confine di Stato. Ma quando ti ricapita? Questo tetto sopra la strada perché c'era la dogana con i controlli. Tutte cose che adesso non sono più operative. Quella era una dogana in Slovenia trasformata per attività culturali. Quella dall'altra parte sicuramente era la dogana italiana abbandonata. La pietra di confine là in mezzo, perfettamente sul confine.
1947, R d'Italia, era ancora Regno d'Italia. Boh, non è cambiato perché la R si può leggere come Repubblica. Mentre di qua, 1947, non esisteva la Slovenia, l'hanno messo sopra, prima c'era Jugoslavia. Quindi adesso facciamo un passo indietro, torniamo in Italia. Siamo veramente in Italia? Come no, guarda qua. Salve regina. Te pareva. Andiamo a vedere come utilizzano questo posto figo della dogana. Ah, ok. Stanno facendo pubblicità di un festival in questo schermo, un festival culturale che c'è in città di Gorizia. Karinarnica, piccola Carina penso che sia, cioè la dogana, la Carina. No, Zarina. Mini galleria. Hanno anche ospitato artisti in residenza qua. E magari in Italia anche. Ah, un nuovo festival. Ah, è appena finito. Ah, sì, quello che c'era qua dietro. Cool. Dobro. Ecco, riconosci che siamo tornati in Italia. Laggiù c'è il valico, perché ci sono negozi abbandonati, case abbandonate. Gorizia oggigiorno è così. La vecchia fabbrica dei liquori Canciani. Amo visitare palazzi abbandonati, ma è chiuso. Peccato. In questa casa è nato Carlo Rubbia. Quella signora è una parente? Questa è la casa dove Edoardo Rusian e suo fratello progettavano e costruivano i primi aerei mai costruiti. E siamo nella Gorizia italiana. Quindi era italiano o era sloveno? C'è scritto salve, adornato con un sacco di stelle rosse. Non male, visto che c'era appena stata la rivoluzione d'ottobre. Siamo ancora a pochi metri dal confine con la ex Jugoslavia. Non so dove sono. Sono salito per un sentiero, sono in mezzo a un bosco, però qui sotto c'è il centro di Nuova Gorizia. E questo vecchie passeggiate. Forse l'entrata un vecchio palazzo. Cioè, siamo in centro città
mi ritrovo in mezzo a un oliveto. E là c'è il centro di Gorizia. Bello, a metà delle due città c'è un oliveto. Ok, dividiamo. Di qua l'oliveto per fare olio d'oliva sloveno e qua l'oliveto per fare l'olio d'oliva italiano, che non ci confondiamo, che sono identici, però c'è una rete nel mezzo. Oh santo cielo, io so dove sono arrivato. Nell'antica chiesa che c'è sopra Nova Gorizia. Dove sono sepolti gli ultimi re di Francia. Un posto bellissimo, con tanto di conducente dell'autobus che dorme. Quindi siamo tornati in Slovenia in pratica, che è un posto molto bello. Qui sotto Nova Gorizia, più in là Nova Gorizia con il castello. E le montagne del Carso. Beh, se siamo arrivati qui vuol dire che siamo tornati in Slovenia senza accorgercene. Questa è Castagnevica, è un antico convento che ospita tra l'altro, oltre ad essere molto bello, ospita tra l'altro anche sono sepolte nella cripta sotterranea gli ultimi regnanti di Francia, Carlo X e i suoi eredi. E io voglio andare un attimo nel parco perché mi piacciono molto le rose e qui è piantata la rosa dei Borbone, della famiglia reale, che è una speciale rosa. Andiamo a vedere se riusciamo a trovarla. Ciao. Ciao. Questa montagna qui di fronte a Nova Gorizia, il Monte Sabotino, questo lato è dell'Italia, però da Nova Gorizia per raggiungere i paesi che stanno sull'altro lato, gli jugoslavi erano obbligati a fare tutto il giro dall'altra parte della montagna, che era una strada molto più lunga e tortuosa. Fortunatamente 30 anni dopo il nuovo confine, quindi negli anni 70, c'è stato un nuovo trattato di pace tra Jugoslavia e Italia, che ha permesso di creare una strada, che è quella che si vede che taglia a metà la montagna, che collega Nova Gorizia con i paesi sull'altro lato, senza dover fare il giro. Quindi è una strada che adesso è slovena,
ma che però è nel territorio italiano, quindi una specie di exclave slovena, quindi è nel territorio italiano ma è gestita dalla Slovenia. Sembra una delle soluzioni per rattoppare queste anomalie. Invece l'edificio laggiù in fondo è il sacrario, l'ossario di Jugoslavia, prima guerra mondiale. L'ultima volta qui c'era un'immagine di Padre Pio, forse l'hanno tolta. Beh, alla fine qui siamo in Slovenia, non è molto famoso, cioè, come in Italia. Ok, quindi siccome la cima di questa montagna, di questo colle è in Slovenia, io non sapevo che c'era un collegamento da Gorizia, dalla città italiana. Il sentiero che abbiamo fatto semplicemente era una strada abbandonata perché appunto c'era il confine. Quindi torniamo giù, torniamo in Italia. Tutte le cose che abbiamo fatto oggi in pratica non erano possibili fare una volta, se non rischiando di appunto essere accusato di essere un clandestino. Casa dei fratelli Rusian. Nel loro laboratorio ci abita un cane adesso. Quindi con il nuovo confine in Jugoslavia gli italiani erano una minoranza. Nice. In Slovenia, in Jugoslavia, gli italiani erano una minoranza e in Italia gli sloveni diventarono una minoranza. Ma non è finito, ovviamente, c'erano anche altre minoranze. E gli ebrei si ritrovarono a vivere nella parte italiana perché era lì il loro quartiere. Però c'è un piccolo particolare, che il loro cimitero era dall'altra parte del confine, quindi in Jugoslavia. Ed è stato così tagliato fuori è inutilizzato. Ecco il cimitero ebraico della comunità ebraica, la quale è in Italia, ma il cimitero adesso è in Slovenia. Ha un aspetto abbandonato proprio perché non è stato più accessibile per decenni a causa del confine. Molte lapidi sono cadute. Comunque viene tenuto molto bene. Di solito l'erba è sempre tagliata. Sembra che nessuno venga qui, ma in effetti penso che nessuno venga qui, perché sì, le persone della comunità ebraica di Gorizia non abbiano più legami con le persone sepolte qui.
molto affascinante, è uno spettacolo. Sembrano quasi degli allineamenti di menhir, davvero molto misterioso, molto suggestivo. Le scritte sono in italiano perché erano in lingua italiana. Pinkas Shreokinger, nato a Stanislao, morto a Gorizia, 1902. Qui dorme in perenne sonno Marco da Fano, innanzitempo rapito ai santi affetti della famiglia, al commercio onorevolmente coltivato, alla viva amicizia dei buoni. Nato a Venezia, morto a Gorizia. Virgilio Steiner. L'unico con dei sassi, l'unica tomba con dei sassi, perché qualcuno viene a ricordarlo, è quella di Carlo Mikresteder, attorniato da altre tombe della famiglia, che è un po' uno dei simboli della Gorizia multietnica, italiano, austriaco, ebreo, è sepolto ora in Slovenia. Più di così. Ok, ora torniamo dalla Slovenia, torniamo verso l'Italia. Rido perché passano le macchine con la gente slovena e mi saluta perché sto prendendo delle foto, delle immagini souvenir della Slovenia, del cartello della Slovenia, e passiamo quindi attraverso il valico principale della città di Gorizia, che quindi dalla Slovenia possiamo entrare a Gorizia, che come già detto non vengono più utilizzate come dogana, c'è solo in questa c'è solo la sede della polizia di frontiera. Ed è molto bello vedere che hanno letteralmente tolto le sbarre di metallo, quindi non c'è proprio più la possibilità di chiudere i confini, cosa che in realtà hanno fatto tempo fa per l'epidemia al Covid, e quindi era tornata diciamo, ad alzarsi il muro, come raccontato prima nella piazza della vecchia stazione di Gorizia. E la cosa interessante, salve, è quando si arriva dall'Europa dell'Est finalmente in Italia, la prima cosa che si vede è una pizzeria, che è la cosa migliore secondo me, che uno che arriva, che magari attraversa tutta l'Europa dell'Est, arriva fino qua, si vede quando arriva in Italia. Ristorante, pizzeria, Piccola Capri, stupendo. Che poi tra l'altro è anche quello che si trova non appena si passa dall'altra parte in Slovenia, c'è una pizzeria di sloveni, però comunque ok, divertente. Tutte le case su questa strada hanno la porta d'ingresso chiusa, perché altrimenti finirebbero in Italia. Sono esattamente sul confine,
E questa strada è stata tagliata. La strada è in Italia, ma le case che si affacciano su questa strada sono in Slovenia. Vabbè, hanno trovato un'uscita sull'altro lato. Ora visitiamo il cimitero di cui ho parlato all'inizio, che come avete visto è proprio di fronte al confine, proprio sul confine, anzi proprio di fronte alla dogana, per capire quanto è proprio addossato al confine di Stato. Siamo nel paese di Miren, o come si dice in lingua italiana, Mirna. Hanno risolto il confine in questo punto, tagliando a metà il cimitero. Il confine passava qui dentro ed era costituito da una linea di filo spinato che tagliava in modo perpendicolare il cimitero, e anche se ora l'hanno tolto è rimasto, hanno lasciato come ricordo questa linea rossa che si vede per terra. Qui passava il confine di Stato tra Italia e Slovenia, e come potete vedere passava letteralmente su e giù le tombe. Quindi c'erano le tombe dove la testa era in Italia e i piedi in Slovenia. Il lato alla sinistra, che era in Italia, siccome lungo il muro non sono presenti delle aperture, degli ingressi, era totalmente isolato, non era raggiungibile, quindi si poteva entrare e raggiungere soltanto le tombe su una metà del confine. Negli anni 70, quando le relazioni tra Jugoslavia e Italia sono migliorate, c'è stato un nuovo trattato che ha permesso di sistemare le varie anomalie del confine, come questa. E quello che hanno fatto in questo caso è togliere da qui il confine e spostarlo lungo il muro. Quindi il confine adesso tra Slovenia e Italia ora è lungo il muro. Quindi il muro del cimitero segna anche il confine di Stato, mentre fino al 1965 era all'interno. Quindi le persone di questa zona
fino al 1960, quindi per più di circa 30 anni, non hanno potuto raggiungere le tombe dei propri parenti. Anche questo era vivere su questo confine. Letteralmente tagliata a metà. Nomi italiani e sloveni nella stessa famiglia. Questa è anche in lingua italiana, la lapide. In lingua italiana. Spomni se name. Ricordati di me. Questa è in lingua slovena. C'è anche un piccolo museo. Gli sloveni hanno giustamente tagliato l'erba soltanto nel prato che fa parte della Slovenia. In Italia nessuno l'ha falciato. Quindi la strada nazionale è distante dal confine pochi metri. La strada che faccio tutti i giorni per andare a lavorare è distante pochi metri dal confine. Quindi anche se le persone qui nelle vicinanze potevano avere un particolare lasciapassare che vi permetteva di muoversi con più facilità attraverso il confine, comunque dovevano subire delle grosse limitazioni. Živijo. Dobar dan. Spero che mi abbia salutato.
come mai c'è una concentrazione di queste case costruite in questo breve tratto di strada? Perché non possono costruire più oltre. E qua c'è la statale e subito dopo c'è la Slovenia, sono circondati dal confine. Andiamo a vedere. È diventata una strada senza uscita, infatti. Poi interrotta. Quindi in pratica facendo così stiamo sconfinando. Là c'è il cimitero. Qua ci sono queste case che sono finite separate dal resto del paese, che è l'ex Jugoslavia. Sto camminando sul confine, un piede in Italia, un piede in Slovenia. Seguendo il confine, la linea di confine, sono arrivato in questo campo che io so che è attraversato dal confine, ma non riesco più a vedere dove sta, non riesco più a riconoscere dove sta il confine. Quindi dopo tutte le cose che abbiamo detto oggi, dopo tutte le cose che abbiamo visto oggi, credo che sia veramente un privilegio poter stare in un posto dove non si riesce a capire se si è in Italia, in Slovenia oppure da nessuna parte. E da qui quindi i miei saluti sono pieni di speranza e vi ringrazio anche per aver visto il video fino a qui. Scrivete pure nei commenti se avete delle opinioni oppure se avete dei commenti, delle migliori spiegazioni su quello che abbiamo visto, perché io mi sono trasferito qui solo da un anno e vi ho mostrato le cose da una persona che è rimasta affascinata del posto. A presto, arrivederci, addio.